Promozione conquistata sul campo per l'Eurologistica Vispa, la società di Saonara che ha dominato il girone B della Serie C femminile e che il prossimo anno tornerà a disputare un campionato di B2. Sabato sera nel Palasport di Villa Tora c'era il pubblico delle grandi occasioni e la squadra non ha mancato l'appuntamento con la vittoria e la conseguente festa per il grande obiettivo raggiunto. Sì, sicuramente è stata una bellissima stagione e anche perché è stata dettata da tanti inconvenienti, infortuni fisici soprattutto, e infatti soprattutto le ultime partite abbiamo giocato in poche, diciamo, proprio col doppio palleggiatore, cose assurde, però ce l'abbiamo fatta, insomma, si è vista la squadra soprattutto. In casa Eurologistica c'è chi milita qui da molte stagioni, come Chiara Marcato, che ha condotto la propria squadra direttamente in B2. Dopo 10 anni che sono in questa società, una bellissima promozione sul campo, sono felicissima, è stato un anno fantastico, nonostante 2 infortuni abbastanza critici e importanti, però veramente quest'anno con la forza del gruppo e l'unione siamo riusciti a superare questi ostacoli e finalmente in casa abbiamo vinto. Il Vispa ha messo in campo per questo campionato una squadra di atlete esperte, alcune delle quali avevano già raggiunto altre promozioni. Ogni promozione, ogni campionato è una storia a sé e ogni promozione è bella, è diversa dall'altra, ha un sapore diverso. Questa è stata lottata, sudata, un gruppo bellissimo e indescrivibile. Durante la stagione qualche infortunio ha preoccupato allenatori e dirigenza, ma le ragazze si sono unite maggiormente ed hanno proseguito la cavalcata promozione. Finalmente abbiamo avuto qualche intoppo con la mancanza di Laura, la mancanza di Cristina Benvenu, però ce l'abbiamo fatta anche ad unire il gruppo perché nelle difficoltà viene fuori anche quello. In realtà il match per la promozione non è stato dei più agevoli. La squadra di Danilo Pasquali ha perso il primo set con lo spaccavolley, salvo poi vincere per 3-1, situazione che ha preoccupato non poco i presenti. Poi non trovavamo nemmeno il posto in pizzeria perché fare presto di sabato è sempre pieno. Comunque va bene, ci hanno fatto soffrire un pochettino e giustamente loro anche hanno una bella squadra giovane e loro ci provano sempre, anche perché con la capolista sembra impossibile ma tutti quanti giocano alla morte. Comunque va bene così, siamo felicissimi, abbiamo ottenuto un bellissimo risultato, abbiamo vinto il campionato, non è facile tenere il campionato dall'inizio alla fine, però ce l'abbiamo fatta anche con una giornata di anticipo. Presente negli spalti anche l'occhio attento del main sponsor Eurologistica, soddisfatto per l'obiettivo raggiunto. È tanta perché è da un po' di anni che l'Eurologistica è legata a questa società e siamo molto contenti di aver raggiunto questo risultato perché volevamo la B2 e ci siamo riusciti finalmente. L'Eurologistica Vispa approda dunque in B2. Grande soddisfazione per questa società e per il tecnico Pasquali. Io devo ringraziare appunto la società, il presidente che mi ha messo a disposizione una buona squadra. Devo ringraziare tantissimo le ragazze che sono state disponibili per tutto l'arco dell'anno, sono state bravissime. Devo ringraziare i miei 2 aiutanti, lo scoutman e il secondo allenatore che mi hanno sempre dato una mano, appoggiato. Quindi devo dire che insomma, è stato fatto un buon lavoro nel complesso proprio come organizzazione. E non dimentichiamoci che il Vispa Volley si è distinto quest'anno anche per aver ospitato grandi eventi. Quest'anno ci siamo dati un po' da fare anche come società per quanto riguarda l'organizzazione di eventi. Abbiamo ospitato in collaborazione con la federazione regionale la finale di Coppa Veneto. Purtroppo noi non c'eravamo, ma vabbè, è stata una bella festa, abbiamo fatto volentieri. Abbiamo avuto parecchia gente che è venuta, anche stasera dobbiamo ringraziare il pubblico di Saonara, di Villa Tora, che ci ha dato una mano e soprattutto le ragazzine delle squadre giovanili che sono venute a tifare e la cosa bella è che sono qui che stanno chiedendo gli autografi alle ragazze più grandi.